Applaud! Non applaudiste! Scusi! Ciao, Paco! Ciao, Cico! Tu sei agitato, Paco! Perché ti muovi? La polizia mi sta abbarcando, Cico! Dimmi, che posso fare? Che posso fare? Vai in galera, Paco! Smetteranno di cercarti! Stavo insaccando la mortadella, Cico! Perché mi hai fatto venire? Arraspati, Paco! Ora ti dirò un segreto! Tua sorella è un armadio! Ecco perché cigola! Oggi a Bucharest ho mangiato uno zucco alla gnoccara! Io invece a Stoccolma ho incontrato il giudice Sparicchio! È imparziale! Ma cosa dici, Cico? Il giudice Sparicchio non è imparziale! L'ho visto io che ha assolto il mostro di Richmond perché era il suo portinaio! Sì, ma gli ha tolto il saluto! Perché sono così instabile, Cico? Sono io che ballo da fermo! Ti ricordi di Barrancugna? Il toro di Francisco? È un amù! È un amù! È un amù! È un amù! È un amù!